Salve a tutti, oggi vi mostro come pulire le cozze. C'è da dire innanzitutto che al momento dell'acquisto le cozze dovranno essere freschissime, quindi vive, e confezionate in appositi sacchetti come questo, sono praticamente delle retine. Ogni sacchetto dovrà essere munito di etichetta che riporta il luogo di provenienza, lotto di produzione e la data di confezionamento. La prima operazione da fare è quella di sciacquare sotto l'acqua corrente le cozze. Cominciamo allora a pulire le cozze. Eliminiamo innanzitutto il bisso, che è questa barbetta con la quale le cozze si aggrappano e si nutrono. Tecnicamente andrebbe eliminata tirandola all'insù, però così c'è il rischio che il bisso si spezza e in parte rimane all'interno della cozza, quindi molto fastidioso poi da ritrovarsi in bocca. Per esperienza personale vi garantisco che tirando il bisso all'ingiù questo viene eliminato completamente. È importante però tenere stretta la cozza in modo da evitare che si possa strappare. Man mano che troviamo delle cozze aperte o danneggiate le scartiamo perché sono morte, quindi non sono buone. Eliminiamo anche eventuale calcare o parassiti che troviamo sul guscio della cozza, raschiandole con il coltellino. A questo punto possiamo lavare le cozze. Le risciacquiamo, riempiamo la bacinella con dell'acqua ed eliminiamo tutti i residui di barbetta, strofinando tra di loro le cozze. Continuiamo fino a quando le cozze saranno pulite. Per quelle più sporche invece sarà necessario raschiarle con la lama del coltello oppure utilizzare una paglietta d'acciaio. Una volta che avremo terminato di pulire tutte le cozze, le risciacquiamo abbondantemente sotto l'acqua fresca corrente e sono pronte per essere utilizzate in tutte le nostre ricette. Se invece non le utilizziamo subito e vogliamo conservarle, abbiamo due opzioni. Possiamo cuocerle in una casseruola con pochissima acqua o con un fondo di cottura, lasciarle raffreddare e conservarle con la stessa acqua di cottura in frigorifero. È il metodo più indicato per conservarle per più giorni, altrimenti possiamo rimetterle nella retina, stringerla bene e ricoprirle con un panno umido. È importante stringere bene la retina in modo da evitare che le valve delle cozze si aprono e si perde l'acqua. E copriamo con il panno. Possiamo conservare così le cozze per 1-2 giorni in frigorifero a una temperatura di circa 2 gradi. Per gli esercizi commerciali è obbligatorio conservare anche l'etichetta fino all'utilizzo delle cozze, cosa che potremmo fare anche noi magari solo per un nostro promemoria. Per quanto riguarda le cozze da conservare già cotte, le versiamo in una casseruola, aggiungiamo pochissima acqua e le lasciamo cuocere fino a quando cominciano ad aprirsi. Mettiamo il coperchio. A questo punto sono pronte, quindi le spegniamo. Una volta che avremo tolto dal fuoco le cozze, le possiamo sgusciare, dividere a mezzo guscio o lasciare così intere. Questo in base a come dovremo poi utilizzarle. Infine recuperiamo il liquido di cottura e lo filtriamo direttamente sulle cozze utilizzando un colino a maglie fini rivestito con della garza o del cotone. Questo servirà ad eliminare tutte le impurità rimaste nelle cozze. A questo punto copriamo con pellicola e conserviamo le cozze in frigorifero fino a quando dovremo poi utilizzarle. Nei prossimi video vi mostrerò alcune ricette che prevedono l'utilizzo delle cozze. Un saluto da Sonia e seguite le prossime video ricette.